I bambini iscritti a scuola non in regola con le vaccinazioni obbligatorie nel Friuli occidentale sono 82. Tanti sono i piccoli totalmente inadempienti, anche se in tale categoria rientrano i casi, ma si contano sulle dita di una mano, di bambini che non possono essere vaccinati per patologia. Per altre situazioni, al limite della legalità, si tratta di mancanza di un richiamo o l'aver saltato un vaccino per problemi di salute. La volontà dei loro genitori però è quella di mettersi in regola. Sono questi i dati elaborati dal Dipartimento di Prevenzione dell'Azienda Sanitaria del Friuli Occidentale, diretto da Lucio Bomben. I nominativi sono stati trasmessi per tempo a scuole e dirigenti scolastici, ai quali spetta il compito di far rispettare la legge. L'azienda sanitaria, nel frattempo e con un notevole aggravio di lavoro, da mesi ha provveduto a dar vita a un iter con i genitori Novax per provare a far cambiare loro idea. In alcuni casi si è ottenuto l'effetto sperato, in altri il muro di diffidenza sulle vaccinazioni è rimasto in piedi. 82 o poco meno dovrebbero essere quindi bambini esclusi dagli asili del Friuli Occidentale, anche se non tutti i dirigenti scolastici per ora hanno usato il pugno di ferro. A farlo è stata Teresa Tassanviol, dirigente dell'Istituto Comprensivo di Zoppola e presidente regionale dell'Associazione dei Presidi, che ha fatto rispettare le regole allontanando 3 bambini. L'azienda sanitaria, dice Tassanviol, dopo il 10 marzo ci ha fornito l'elenco con i nominativi e fanno fede quelli e non le autocertificazioni dei bambini in regola e quelli non in regola. Per questi ultimi non ho potuto far altro che applicare la legge, sottolinea la dirigente. Siamo di fronte a casi noti di genitori che avevano da subito manifestato la contrarietà ai vaccini. Io, al di là di tutto, devo attenermi alle disposizioni ministeriali. Se servisse, conclude Tassanviol, sarei pronta a chiamare le forze dell'ordine, ma non so se tutti i miei colleghi siano disposti a tanto.